No, stanno bene. Attenzione. Iniziamo, Detto no, se è segretito. C'è di segrezione. Eh? Mm. Quanto? 1000 euro. Quanto? Quanto viene? Sei prezioso, dimmi quanto sei prezioso, quanto sei prezioso. E che te frega? Ciao. Facciamo. Yes, così almeno colleghi. Vediamo se è pulito. Adesso facciamo un attimo questo. Un pochettino basso, dovrebbe salire. Ok. Perfetto, buono. Posto? Ok.